Sofì inizia lo sbessamento a Selin, oggi mela, se la sarà mangiata guardiamo fino alla fine E' buona la mela? E' buonissima la mela No, che fai? Che fai? No, non ti fai Vai, ti facciamo? Tutta è sporca, sì, tutta è sporca Ma no, ma perché vai qui stai facendo? Vogliamo tutta è sporca Dai, un pochino l'abbiamo mangiata E vuoi ancora? Vuoi ancora un po'? Facciamo così l'aereo Buona? E' buonissima Non fai questo chiesi E' buonissima No? Vai Aspettiamo un attimo Aspettiamo che puliamoci bene Come prima volta, niente male Selin finisce tutta la mela Bravissima Continua così che cresci Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie.